Sono meravigliosi Lasciamene provare uno E' così bello tornare a fare il mio mestiere E' un peccato che tu debba farli per lei Ma che cappello mi prende Cappello Tu hai idea del perché un corvo assomiglia ad una scrivania? Ho paura Alice La mia testa è così terribilmente affollata Sono diventato matto Temo di sì Sei assolutamente svitato Ma ti rivelo un segreto Tutti i migliori sono matti Tieni Così va meglio Sembri di nuovo tu Cappelliere dove sono i miei cappelli? Non sono una sovrana paziente So che devi la spada più granace con il castello Il coniglio ti aiuterà Trova Alice Portala alla regina bianca Andremo insieme dalla regina bianca Mi spieghi perché sei sempre troppo bassa O troppo alta Mi spieghi perché sei sempre Cappelliere dove sono i miei cappelli